sono incredibilmente felice ed emozionata. Tua moglie, ma ci pensi? Oggi qui, insieme a tutti quanti noi, siete pronti a cominciare un nuovo capitolo della vostra storia. Io sono sicuro, più che sicuro, che scriverete ancora centinaia di pagine ricche di momenti da incorniciare, così come sono sicuro che vi ricorderete di questa speciale giornata che vi vede diventare ancora di più quello che in realtà già siete, una meravigliosa famiglia. Essere oggi qui con te e con Beppe, guardarvi uno a fianco all'altra, è un'immensa felicità, un regalo speciale. Sono davvero grato ed onorato di essere qui in questo giorno indimenticabile, che segna l'inizio di un nuovo capitolo, sia per me, ma soprattutto per questi due pazzerelli. Tutti quanti noi, da bambini, abbiamo avuto il nostro supereroe preferito. Ebbene sì. Il mio era proprio il mio babbo. Che a differenza degli altri supereroi che hanno un solo potere, lui ha due poteri. Quello di essere un miglior amico e quello di essere un grande punto di riferimento. Sleep well, sweet soul. Nothing's broken anymore, you've been made whole. Nothing's broken anymore, you've been made. Tempo fa mia moglie mi ha detto: speravo Cinzia incontrasse un uomo che la guardasse con gli occhi dell'amore. Mi sento di confermare che la speranza di mia moglie Annalisa si è avverata. Parafrasando un bel film e alla fine arriva Polly, potrei dire: e finalmente un giorno arrivo Beppe. In questi anni avete imparato che per stare bene insieme servono equilibrio e complicità. In questi anni avete imparato che la forza del vostro amore, lo abbiamo appena visto, in realtà nasce dalle cose più semplici, dalle piccole cose, dalla comprensione e dalla condivisione quotidiana. Ma soprattutto in questi anni avete imparato che il fatidico, famosissimo, per sempre, in realtà è costituito da tanti piccoli adesso, e quello di oggi è un adesso molto, molto speciale. Quando penso a te non posso fare a meno di sorridere per tutti i momenti meravigliosi che abbiamo condiviso nel corso degli anni. Il nostro rapporto è stato un viaggio straordinario. Le risate che ci siamo fatti, le sfide che abbiamo superato, le lezioni di vita che abbiamo condiviso hanno creato un legame che va ben oltre alle parole.
Oggi, mentre celebriamo il tuo amore e l'inizio di una nuova fase della tua vita, non posso fare a meno di sentire un misto di emozioni. La gioia di vederti felice e realizzato e una leggera malinconia pensando a quanto siamo cresciuti insieme. L'unica cosa che mi viene da dirvi ed augurarvi è che possiate continuare a guardarvi, a ridere e ad emozionarvi come vi siete guardati, come avete riso e come vi siete emozionati in quest'ultima mezz'ora per il resto della vostra vita. Auguri di cuore. Sarò sempre al tuo fianco perché siamo in cammino fianco a fianco, affrontando le fatiche e superandole con i nostri sorrisi. Sono sicuro che sarà un bellissimo viaggio, amore mio. Non trascorrerà giorno in cui, come oggi, io non ti ricordi che compagno e padre eccezionale sei. Capace con la tua tenerezza e attenzione di far sentire me e il nostro Davide sempre al centro del tuo mondo e di quanto tu sia capace di rendermi orgogliosa della persona che con ammirevole impegno sei diventato. Cinzia, sei una persona unica, un meraviglioso essere umano. Lo sei quando mi permetti di leggere le tue malinconie e mi concedi un abbraccio caldo che cura entrambe, anche senza parole. Vi guardo adesso e il cuore mi scoppia di gioia, perché davvero voi ve lo meritate. Meritate di stringervi la mano, di sorridervi felici ed entusiasti insieme in questa meravigliosa avventura che è la vita. E oggi siamo qui. Devo dire solamente che ci sono due cose che ci servono nella vita. Una sono le risate e l'altra l'amore. Se ne hai una sei fortunato, ma voi le avete entrambe, quindi siete invincibili. Voglio bene, ragazzi. Voglio davvero bene. Vi auguriamo tutta la felicità che dei veri amici sperano per voi. Quindi cosa gli diciamo? Auguri di cuore Cinzia e Beppe. Oh,
condividere questa festa con voi è una meraviglia. Beppe, che dire di te? Ci conosciamo da anni, merito dei nostri figli che sono cresciuti insieme e con loro è cresciuta anche la nostra amicizia. Poi un bel giorno è arrivata la tua Cinzia. Questa donna eccezionale è entrata nel cuore di tutti noi, diventando fin da subito anche una nostra amica. Vi auguriamo una vita meravigliosa, felice, un tempo infinito pieno di gioia e amore, risate e felicità. Noi tutti vi vogliamo bene e vi amiamo, i vostri amici. Posso fare a meno di sottolineare quanto sia stato un piacere averti come amico in tutti questi anni. Porti con te un cuore generoso, un sorriso contagioso e un'anima sempre giovane. La tua simpatia, la tua esuberanza e la propensione per lo scherzo rendono ogni momento trascorso insieme a te un'avventura unica e divertente. You started the story of a baby born in Bethlehem. A te Cinzia voglio dire che sei una donna eccezionale. Oggi inizia un nuovo capitolo della vostra meravigliosa storia d'amore. Vi auguriamo una vita piena di momenti memorabili e di felicità infinita. Grazie per aver condiviso con me e con tutti noi questo bellissimo giorno. Con te vicino è il volo più incredibile che io abbia mai spiccato e spero con tutta me stessa non finisca mai.